Eccomi qua, sono ritornata e adesso vi presento i nostri primi interlocutori e i primi temi che andiamo ad affrontare. Dico temi perché sono diversi ma si legano tra di loro. Da un lato, quindi ve la presento subito a sto punto, Raffaella Volpato, che è home restaurant chef, principalmente chef, dopo ci racconterà la sua storia, ben arrivata. Buonasera, grazie. E con lei entreremo in una passione straordinaria, quella della cucina, dell'enogastronomia, dell'alta cucina, ma anche della creatività, del saper riprendere, raffigurare e in qualche modo interpretare il cibo in modo molto creativo, rispettando il cromatismo, la stagionalità e anche la bellezza estetica, oltre che la bontà e genuinità dei prodotti. Tutto questo coniugato, creato e fatto dietro le pareti di casa propria, e quindi un modo di offrire la ricettività molto particolare, molto più intimo e familiare, pur essendo di alta professionalità. Dall'altro lato, per introdurci anche in questo tema, abbiamo un esperto di comunicazione, quindi ben arrivato il dottor Claudio Gori. Grazie per l'invito. Che lei è professore a contratto di marketing e comunicazione al campus CIELS, ma anche esperto comunque in generale di comunicazione, anche di carattere politico, insomma ha un suo background molto nutrito, molto anche fatto di tante competenze. Grazie di essere qui. Grazie a voi. Allora, prima di entrare nel merito specifico di questo modo di creare una cucina diversa, che mi incuriosisce anche tanto, quindi voglio rendervi partecipi, se non altro a parole e con la vista, perché avremo anche delle belle immagini, e non col gusto, perché non è possibile, partiamo dalla comunicazione. Quanto è importante sapere, e questa non è una pecca dolenta, in generale in Veneto si tende ad essere un po' restii nella comunicazione, quanto è importante saper comunicare le cose, anche le più semplici, e saperle in qualche modo trasmettere. Lei lo insegna questo, perché è anche una strategia di marketing, di vendita di quel che si dovrebbe saper raccontare. Sì, allora sia a livello aziendale oppure nei livelli universitari, la prima cosa che dico è la stessa, cioè anche nel silenzio si comunica. Anche nel modo in cui ci si pone si comunica, anche quando si dorme si comunica, quindi la comunicazione è tutto no, però è tantissimo. Infatti, come dicevi tu Elena, se possiamo darci del tu, la comunicazione pervade tutti gli aspetti della nostra vita, non soltanto il privato, politico, aziendale, culinario, perché anche un cibo nel momento in cui viene presentato al proprio cliente Viene compreso, ma può emanare, può sprigionare empatia, oppure può dare un fastidio semplicemente visivo, quindi è una comunicazione non verbale di un qualcosa di cotto che potrebbe dare più interesse o meno interesse alle nostre papille gustative. Però la comunicazione noi l'abbiamo anche tutti i giorni, nel momento in cui prendiamo un autobus, nel momento in cui guidiamo, in cui siamo in coda, ma se vogliamo arrivare c'è anche una comunicazione giornalistica. E allora qual è il concetto più importante di comunicazione? Il primo è essere sempre noi stessi. Il secondo, è vero, dobbiamo curare qualche neo che possiamo avere a livello comunicativo, e terzo, essere empatici, perché nella comunicazione c'è un altro elemento che molti trascurano, che è quello che in inglese chiamano il tone of voice, cioè c'è un tono di voce che può essere materiale o immateriale, che fa sprigionare un certo tipo di empatia, come dicevo prima, oppure di antipatia. E quindi il tono di voce conta moltissimo. Quindi prima stare attenti anche al tono che si ha, però dietro il tono ci sta uno stato d'animo. Certo, infatti comunicare... Quindi bisogna sapere anche... Se parliamo da un punto di vista professionale, diciamo aziendale, giornalistico, anche politico, insomma che è ancora più delicato, prima di comunicare in un certo modo bisogna sempre prepararsi. È un po' come, secondo gli obiettivi che si hanno, ma anche quelle che sono le cosiddette buyer persona, cioè secondo con chi comunico io devo sostenere un esame in autonomia, quindi un po' come quando si studiava all'università o a scuola, a volte va ripetuto ciò che si deve dire, perché non sempre viene spontaneo, e la mancata spontaneità o la forzatura l'interlocutore o gli interlocutori la percepiscono. Quindi comunicazione cosa vuol dire? Anche acquisizione di fiducia verso un soggetto o più soggetti o verso un oggetto. Prendiamo, se parliamo a 360 gradi, no? L'arte. Noi andiamo a Firenze, è una città colma di opere d'arte, veniamo influenzati o appassionati, e andiamo a Venezia. Anche Venezia è una città che comunica storia, però la comunica in un modo diverso, è l'unica città al mondo che veramente
fra virgolette, galleggia nell'acqua, quindi affascina da un altro punto di vista. Andiamo a Roma, poi senza nulla togliere a Verona o a Padova, però si entra in uno spirito comunicativo che invece richiama delle culture, una storia tramite il Colosseo, il Foro Traiano, che nel turista infonde dei significati personali. Quindi comunicazione è tutto, a livello anche turistico. Comunicazione è anche trovare, se vogliamo sempre lanciare dei messaggi, trovare più buche o meno buche in una città. Più buche in una città, sensazione comunicativa indiretta che quella città non è organizzata. E se lo pensiamo a livello turistico potrebbe infondere nel passaparola, che è un altro tipo di comunicazione, che spinge a dire non andare in quel luogo perché a me non è piaciuto, quindi c'è anche la comunicazione soggettiva, rispetto ad altri tipi di informazioni. Quindi comunicazione è tutto. No, però è tantissimo nella vita. È tantissimo perché noi viviamo anche in un contesto di estrema comunicazione mediata ovviamente dal web che possa essere anche gli smartphone, qualsiasi cosa, quindi si vivono meno esperienze rispetto a una volta o perlomeno si dà meno peso a certe esperienze vissute perché tante sono mediate da quello che uno trasmette e comunica, però può fare la buona e la cattiva sorte di quel che viene comunicato, perché non sempre lo sappiamo che è vero, è reale o perlomeno c'è il filtro della soggettività. Sì, c'è anche un altro grandissimo problema che è sempre più attuale, proprio perché tutti hanno accesso alla comunicazione, se parliamo a livello web, no? Internet, social network, che è quella delle cosiddette fake news, quindi anche una comunicazione sbagliata può indurre soprattutto i più giovani a fare delle scelte diciamo più opportune o meno opportune, oppure a seguire degli stili di vita che apparentemente sono bellissimi in quei 20 secondi di video, però non si sa cosa c'è dietro, quindi c'è anche l'emulazione della comunicazione che può portare, ripeto, i più giovani, solo perché hanno meno esperienza, a fare delle scelte di vita che poi magari potrebbero rivelarsi fallimentari. Ora, senza fare i nomi e cognomi, però si può essere ai massimi vertici e per un errore comunicativo si può cadere in basso. Ecco, lei che ha affrontato anche la questione in ambito politico, questo è rischiosissimo. Beh, allora, nel momento in cui si comunica a livello politico, si comunica a delle masse di persone, masse nel senso di grandi quantitativi, si comunica dal vivo, si comunica tramite le televisioni e si comunica tramite il web, tantissimo tramite il web. Se devo trovare una personale pecca alla comunicazione politica è che non è filtrata. Quindi tutti potrebbero dire qualsiasi cosa, ma il destinatario, detto interlocutore, non ha sempre la possibilità di verificare ciò che viene detto. Quindi c'è un altro tipo di messaggio che arriva, che è quello del messaggio comunicativo della fiducia. Mi fido perché lo hai detto te, mi fido perché io ti voto. Però attenzione che... perché sei autorevole per la persona. Perché sei autorevole, quindi c'è anche una comunicazione, aggiungiamolo così fra di noi qui, secondo coscienza. Quindi in ambito politico una comunicazione potentissima, è una comunicazione che può cambiare nel giro di 24 ore, in base anche all'evoluzione di determinati eventi, che possono far cambiare completamente idea oppure anche accordi. Quindi, e basta vedere i telegiornali in questi giorni, per cui a livello politico ha un'enorme responsabilità la comunicazione, perché poi trasmette dei concetti, dei valori che vengono imitati o che vengono presi per veri. Concludo con un concetto che si studia proprio durante anche all'università. Certo. Ci sono vari libri, che è quello del concetto di... deriva tutto dallo studio delle scimmie, no? Però ci sono i cosiddetti neuroni specchio. Cosa sono i neuroni specchio? Sono quella inconsapevolezza interna dell'essere umano che sin da quando nasce, fino alla vecchiaia, fino alla morte per anzianità, sono quella forma inconscia che tende a copiare e a imitare ciò che fanno terzi. Perché un bambino o una bambina inizia a parlare? Perché ascoltando poi imita anche la gestualità. Perché ci si comporta in un certo modo sul luogo di lavoro o a scuola? Perché si tende a controllare il comportamento del professore, dell'operatore scolastico, del comportamento nella famiglia. Quindi, senza che poi divago troppo, la comunicazione è un senso di trasmissione di valori e concetti che devono aiutare
altri soggetti a crescere, a maturare un certo tipo di consapevolezza e responsabilità, dopodiché però ciò che viene trasmesso è anche responsabilità di colui che parla o scrive. Siccome qua ci avviciniamo anche al tema che vogliamo affrontare, quello dell'enogastronomia, del creare, fare arte, perché poi quando parliamo di chef di un certo livello è una forma anche artistica. Si comunica molto, il cibo, ciò che si mangia, la ristorazione è diventato un modo di diffondere delle correnti anche di procedure, però è diventato anche estremamente piacevole da parte di molti ascoltare, vedere, imparare. Come mai? Come sia stato questo passaggio dove la televisione ha comunque avuto un ruolo importante? Tuttora c'è stato un periodo molto importante durante il Covid, dove primeggiavano questo tipo di situazioni, un ruolo importante. C'è stata una forte spinta, durante il Covid eravamo tutti costretti a casa, anch'io ho provato a fare il pane, senza successo, però ci ho provato. Però molto inciso anche una serie di trasmissioni di successo televisive dove hanno partecipato cuochi, aspiranti cuochi o chef per dimostrare nella massima difficoltà o con i tempi ristretti come preparare delle pietanze con ingredienti prestabiliti. Poi da questo però non è nato recentemente, ci sono sempre state delle trasmissioni, il cuoco in casa, piuttosto che, senza citare insomma, il nome delle trasmissioni, il parlare di quella ricetta però illustrata e spiegata da chi la fa, il ristoratore. E a tutto questo è stata ambientata anche la parte geografica, in montagna, in mare. E allora questo tipo di comunicazione, in questo caso televisiva, chiamiamola fra virgolette dal vivo, quindi anche lo spirito di illustrazione da parte di chi cucina ha invogliato molte persone. Posso fare anche l'esempio di mio figlio, per dire, mio figlio mai avrebbe pensato di cucinare, no? Però seguendo alcuni canali televisivi con la sua compagna, ha detto, sai cosa, adesso mi scrivo questi 2 o 3 passaggi e provo a cucinare anch'io qualcosa. Allora, come si vede, è molto influenzativa la comunicazione televisiva o meno, quindi in campo enogastronomico ancora di più, quindi può essere la gastronomia, ma può essere anche il settore vitivinicolo. E qui in Veneto c'è una delle più grandi fiere del vino, Vinitaly a Verona ad esempio, e tutto questo coinvolgimento emotivo, comunicativo, e c'è anche del marketing, c'è studio del mercato, non solo della comunicazione, ha fatto sì che non solo aumentasse l'affluenza a determinate fiere, ma tutto ciò ha anche aumentato l'indotto economico nella filiera dell'enogastronomia. Ma ci sono i percorsi turistici legati al mangiare, al food, alla gastronomia, diciamo, anche alla ricerca di ricette. Quello che mi colpisce è che c'è stata un'espansione di questo tipo di comunicazione legata proprio diciamo, al food in generale a livello mondiale. Perché pensavo fosse legata all'Italia, quindi a noi le trasmissioni che a livello nazionale venivano divulgate, a un certo modo di procedere, poi scopro che dalla parte opposta del mondo c'è la stessa tendenza, che in Oriente idem, in Medio Oriente lo stesso, negli Stati Uniti, quindi è una cosa che è stata trasversale più o meno nello stesso periodo di tempo e che ha coinvolto tantissime persone, addirittura chi va a cercare le cucine stellate. Quindi chi gira il mondo e fa i percorsi stellati, e sono anche giovani tra l'altro, ho scoperto, possono permetterselo, vengono da altre realtà, da altri paesi, però c'è anche questo tipo di filone. Quindi è una comunicazione che ha fatto breccia in un periodo particolare, in un target che forse non ci si immaginava, no? Sì, perché la comunicazione ai tempi d'oggi, vuol dire negli ultimi 15 anni, 20 anni, sì, non recente, ha avuto un'espansione gigantesca proprio perché manca il limite geografico grazie al web. Quindi si può comunicare, si può leggere anche e scrivere dalla parte opposta in varie lingue. Quindi diciamo che c'è a seguito di questo tipo di comunicazione un certo tipo anche di turismo di massa che cerca di andare a scoprire luoghi diversi dal solito, cucine diverse dal solito, però la tendenza, perché sto facendo uno studio in merito a questo, è sempre nel cercare la massima qualità, ovvero chi parte con il concetto voglio
assaporare determinati piatti, ma anche assaggiare determinati vini, che sia l'Italia, la Francia, la Spagna, gli Stati Uniti, in California ci sono grandi aziende vitivinicole, preferisco quelle italiane, premetto, però tutto questo insieme sta muovendo inizialmente una massa che deve ancora valutare dove e cosa assaggiare. Mi spiego, è vero, c'è maggiore disponibilità a spendere di più, che non vuol dire avere delle tasche più piene rispetto ad altri, si sta cercando la qualità. Infatti, per esempio, nei colli padovani si è scoperto da qualche anno il serprino come vino, no? Molti mi dicono: ma Claudio, cos'è questo serprino? Guarda, è un vino leggero, bianco, dal mio punto di vista gustoso, che non è invadente il palato. Ora io non parlo da enologo, sicuramente, ma ti accompagna prima del pasto o durante il pasto. Tant'è vero che il serprino, io l'ho scoperto vivendo a Padova, vivo a Padova da 30 anni, l'ho scoperto 2 anni fa, quindi, ma perché c'è il passaparola, c'è sempre la comunicazione. Ho scoperto per esempio che negli Stati Uniti stanno scoprendo il serprino dei colli padovani e stanno impazzendo, eppure c'è un oceano di mezzo. Quindi la comunicazione può invogliare, può stimolare, può darti quel gusto nelle papille, nel palato, che ancora temporaneamente materialmente non c'è, ma che ti spinge ad assaggiare o avere la voglia di investire del denaro magari in un viaggio. Ora in Italia noi siamo molto fortunati perché qui questo è un paese dove c'è arte, basta scegliere, non dico neanche una regione, una località qualsiasi, ci sono dei piatti prelibati, però visto che abbiamo ospite lo chef Raffaella Volpato, ciò la che Lady si sta Chef. Lady Chef Raffaella Volpato, la novità, se vogliamo chiamarla così, è l'home restaurant. E allora un modo diverso di esiste, lo conosciamo, più o meno penso che i nostri telespettatori sappiano di cosa stiamo parlando. Sostanzialmente si aprono le porte di casa a delle persone estranee che vengono a casa tua perché tu cucini qualcosa, adesso ci racconterà che tipo di cibi si vengono offerti in generale negli home restaurant, a pagamento naturalmente, quindi degli ospiti a pagamento. È così, è corretto? Esatto, è una relativa recente forma di ristorazione, ovviamente non è aperta al pubblico, è regolamentata comunque dalla regione, anche se ci sono dei vincoli legali che secondo me dovrebbero chiarire, però è su prenotazione, è a pagamento. Ma qual è il vantaggio secondo me dell'home restaurant se si capita nell'home restaurant con un minimo di dignità? È che si mangia in modo genuino, viene cucinato apposta per gli ospiti. Addirittura si può anche chiedere se si può avere un tipo di menù o un altro, perché possiamo essere intolleranti come avere altri gusti, e soprattutto si viene accolti in un ambiente tranquillo, pacifico, in cui a volte le ore passano e neanche ci se ne accorge, e si va via soddisfatti, ma soprattutto si mangia bene, di qualità, e soprattutto sappiamo esattamente quali sono gli ingredienti e chi li ha cucinati. Ecco, perché c'è però questa difficoltà di far andare d'accordo la ristorazione tradizionale con questa nuova forma di ristorazione emergente, che sarebbe come la stessa cosa, l'hotellerie, quindi gli hotel e tutto quello che ne consegue, con le case che vengono, private che vengono bed and breakfast della situazione, B&B, eccetera. Allora qui è regolamentata, sebbene ho accennato prima che andrebbe un attimino migliorata la regolamentazione da un punto di vista legislativo, però io non vedo alcuna concorrenza tra l'home restaurant e un ristorante quale locale pubblico, perché il ristorante con locale pubblico innanzitutto può avere anche molti più posti a sedere, tavolini rispetto, è un'ampia varietà di menù, mettiamola così. Mentre l'home restaurant può aprire solo con un limite massimo annuale di persone, un limite volendo anche settimanale. L'home restaurant, se quella settimana non vuole aprire, non apre, il ristorante deve essere aperto. E comunque non toglie business alla ristorazione classica, perché se andiamo a vedere le percentuali o volume d'affari, chiamiamolo così, sono minime, mentre nel caso della ricezione turistica, cioè albergo,
bed and breakfast, ma anche Airbnb. Airbnb, sì, Lì sicuramente forse la mano è scivolata via e non si è regolamentato in modo adeguato l'apertura di questi nuovi spazi ricettivi, abitazioni private, tant'è vero che ad oggi non solo a Padova ma in tutta Italia non si trovano più appartamenti in affitto. Ma qui apriamo un altro capitolo, Certo. E io vado sempre però a vedere che cosa chiede il cliente. Cioè io dico, che cosa mi aspetto io da una serata, vado in un restaurant, che cosa mi aspetto io da una ricettività, che tipo di situazione ho, e anche lì il discorso, perché io conosco famiglie, c'è anche una pubblicità che mi fa molto sorridere perché è simpatica, ho i figli e voglio stare a vedere la televisione in una stanza d'albergo piccolina con 4 letti messi insieme, anche se vuoi una micro suite, non puoi farlo, in un appartamentino ti puoi già regolamentare diversamente, per cui secondo me è le esigenze che cambiano. Un tempo le famiglie non si muovevano così tanto quando avevano i bambini piccoli, adesso magari si lo fanno se c'è un'offerta che soddisfa. Chef Volpato, sì. Secondo lei come interpreta un home restaurant? Per spiegarlo ai nostri telespettatori, visto che lei lo conduce, lo vive, lo ha creato, dopo ci racconterà anche della creazione. Il mio è un home restaurant, lo considero da professionista, perché non sono il privato che apre la casa al turista, ma bensì io lavoro tramite un contatto che viene fatto prima e di conseguenza da di là nasce poi tutto il seguito. Premetto che io sono una cuoca professionale e mi proponevo come chef a domicilio. Sono partita negli anni prima del Covid e poi c'è stato il Covid e da quel momento lì ho cambiato un po' la tipologia di fare il domicilio, perché un po' perché non si poteva più viaggiare, andare al domicilio, e di conseguenza ho optato per questa soluzione che la vedevo una cosa positiva. Premetto che ho una casa che mi permette di fare ciò e ho trasformato la mia cucina in una cucina semiprofessionale con tavoli in acciaio, abbattitore, forno trivalente, frigorifero professionale, cioè ho proprio fatto come fosse una ristorazione. Ha un giardino, quindi ha degli spazi, ho un giardino, spazi degli interni. Spazi esterni dove d'estate facciamo anche sotto il portico oppure aperto sul giardino, sempre con un numero controllato. Diciamo che ho portato via la tipologia dell'home restaurant, perché non lo faccio tutta la settimana, ma lo faccio al weekend, e ho un numero di commensali che va da un minimo di 6 a un massimo di 20-25. Che sono già tanti. Esatto. Eccola qua. Allora io voglio continuare a parlare sempre con la nostra Lady Chef, adesso vi spiegherò perché dico Lady Chef, anzi ci spiegherà e ci spiegherà anche la sua bellissima divisa, che tra l'altro è particolare, non è proprio da home restaurant come voi lo potete intendere, ce l'ha già spiegato un pochino, dopo la pubblicità, quindi restate con noi pochi secondi.